Buongiorno amici di Passione Dolomiti, sono Jacopo, lo chef di Baikadoric e anche oggi sono qui che vi faccio una ricetta velocissima, semplicissima, però allo stesso tempo buona, gustosa, insomma vedrete che è carina. E niente, usiamo oggi come ingrediente principale i piselli che adesso si iniziano a trovare freschi e noi li abbiamo appena finiti di sbucciare fuori dal macello. E niente, facciamo una passatina di piselli con una tartare di gambero rosa, rosso, insomma, come volete chiamarlo, facile, va bene? Iniziamo sempre con lo scalogno e dopo ci servirà una patata, i piselli, gamberi, sale e pepe, un po' di zest di limone, olio buonissimo pugliese in questo caso, e io ci metto dentro un po' di Worcester e un po' di tabasco nella tartare. Comunque adesso vi faccio vedere passo passo, va bene? Ciao, iniziamo. La patata che andiamo a tagliare fine. È giusto che dia un po' di densità, diciamo, alla passatina e allo stesso tempo si cucina velocemente. Iniziamo, abbiamo messo dentro lo scalogno, le patatine, iniziamo a rosolare fino a che si blandisca un po' lo scalogno con l'olio d'oliva. Poi andremo ad aggiungere i piselli e dopo che abbiamo aggiunto i piselli ci mettiamo dentro acqua fredda e anche un po' di ghiaccio e facciamo bollire e così si prepara la nostra passatina di piselli. Ok, adesso che abbiamo ingiungito un pochino lo scalogno e rotolato la patata, andiamo a mettere dentro i nostri piselli. Eccoli qua. I piselli sono dentro. Adesso, siccome noi cerchiamo di conservare un ottimo colore, andiamo a metterci il ghiaccio. Ok? Il ghiaccio, un po' di acqua rigorosamente fredda. Ecco, adesso si fa bollire. Andiamo a prepararci la nostra tartare di gambero. Allora, il gambero io l'ho già pulito, ovviamente sgusciato, dopo inciso qua sopra e tirato fuori, diciamo, la parte del terriccio che c'è dentro, no? E dopo io li tampono sempre un pochino i gamberi, perché comunque per quanto poco a starla un attimo, magari rilasciano sempre un po' di umidità, no? Allora gli diamo un po' una tamponata prima di andare a tritarli in modo da asciugare fuori la polpa e poi iniziamo a tagliarli. Ecco, il nostro tartare. Adesso vi faccio anche un altro finale, nel senso che magari non a tutti piace, non so, il gambero crudo, lo scampo crudo, eccetera, eccetera. Adesso vi faccio vedere anche un'altra tecnica che usiamo qua noi per completare i gamberi, va bene? Quindi noi qua facciamo anche questo qua, li incidiamo a metà, così, ok? Perché non a tutti piacciono, potete, diciamo, andare anche direttamente a rosolarli in padella per completare il piatto, non è che sia una cosa, se no un'alternativa per chi ha magari il runner a casa e sottovuoto può fare una cottura nel sacchetto aromatizzando i gamberi così, mettendoli dentro un filo d'olio d'oliva e un po' di zest di limone dentro, poca roba, tanto così, guarda. Ok, ecco, dopodiché si va a chiudere il sacchetto sotto vuoto 12 minuti 85 gradi e avremo dei gamberi cotti che restano buonissimi con loro, diciamo, con tutta la loro sugosità, eccetera eccetera. Ecco qua, adesso noi abbiamo portato a cottura i nostri piselli, che comunque hanno una cottura abbastanza veloce, e andiamo a frullarla. Una volta che l'abbiamo frullata, a me piace passata, nel senso che andiamo a togliere via un po' di buccia che ha il pisello e teniamo solo la polpa, la passiamo con il cappello cinese. La polpa che resta, anche quella là, si può essiccare in forno e ottenere, diciamo, la parte fibrosa del pisello che si può usare come crumble, magari anche là sopra il piatto o comunque anche su altre cose, va bene? Con i gamberi sotto vuoto, andiamo in forno. Eccoli qua.
75 gradi, io gli do 10 minuti, tanto le fette piccoli, se li terrò la stessa roba, 10 minuti nell'acqua. Perfetto, bene? Adesso passiamo alla nostra passatina al cappello cinese, così viene bella fine. La nostra passatina bella verde. Adesso andiamo a aggiustare il sale, vedi, vediamo com'è. Perfetta. Ok, allora la passatina è pronta, adesso prepariamo la nostra tartare e il secondo finish è in forno, ancora qualche minuto e siamo pronti. Va bene? Allora prendiamo la tartare, io la condisco semplice, vai. Un po' di olio d'oliva, di sale, un po' di pepe, ecco qua, una punta proprio puntina così, 2 gocce di tabasco, Chester. Poi la mescoliamo. Aggiungiamo un po' così di profumo proprio di limone, tanto per farla un pochino profumata al limone, ovviamente non trattati di limone, però vi mangiate una porcheria se sulla buccia. La tartare è pronta. Allora adesso andiamo a impiattare la nostra passatina. Ecco, a cui metteremo sopra ancora un pochino di polvere di capperi, polvere di olive nere, ok, 2 gocce di spuma di formaggio e un filo di olio Evo. Ecco qua, facile facile, veloce veloce, passatina di piselli con tartare di gambero. Ciao ciao! Come suona? I nostri gamberi per il secondo finish sono fini e pronti. Andiamo a tirarli fuori. Vedete, questi qua sono cotti, hanno mantenuto tutti i loro succhi. Andiamo a tirarli fuori dal sacchetto, così. Abbiamo i nostri gamberi perfettamente cotti, profumati con un po' di zest di limone. Andiamo a finire il piatto. Ecco qua, così, qua la stessa cosa, una pepata finale, un goccio d'olio d'oliva, ecco, e anche qua si può mettere tranquillamente un po' di polvere di olive essiccate. E il piatto è pronto, passatina di piselli con gamberi cotti in sottovuoto, profumati con un po' di zest di limone. Ciao ragazzi! Alla prossima, buon appetito, ciao ciao!